Nuova canzone, nuova canzone, non funziona, è un gacchio! Allora, io ho qua una nuova fantastica opzione che è cibi e bevande, gradirei sfruttarla, tipo facendo ciò. La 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 la! Cogna, l'acustre e i tarallini, pancetta affumicata, imponente e ingrassato, eh! Piadina romagnola resiste racerba, grano saraceno toccante l'osco. Forse il grano saraceno, che secondo me è autentico, non è l'osco, qualcosa di l'osco. Latte, riso jasmine, semolino toccante l'osco, sei tu. Ah, vediamo un po', questa com'è. Bello questo accordo dissonante e incantabile. Ritengo che il semolino necessiti di qualcos'altro. Cioè, ma seriamente? Brutale! Aggiungiamoci il ritornello col semolino toccante. Ok, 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 ok. Semolino parere Semolino toccante l'osco Mostarda di frutta Semolino toccante l'osco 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 a comporre dopo semolino toccante paraona semolino toccante paraona la bocca entrare intorno non riesco a scendere con il karaoke ma è finito il pezzo grazie